Perdoni, signori da giugno... Andano devai io! Questo è il momento di rimettermi quella maschera. Udo diverrà di nuovo a diavolo e combatterà per i suoi bambini! Are you ready? Fight! Vedrai ancora il diavolo intero! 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 Let's go! Perdoni, signori da giugno! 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 Grazie a tutti! Grazie a tutti! Sì, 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 sì! I'm number one! The fight is beginning! Fight! I'm a monster! I'm a monster! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!